Buongiorno e buona domenica dal TG Sicilia, le principali notizie di oggi. Messina, la procura indaga sulle morti sospette al reparto di cardiochirurgia dell'ospedale Papardo. 6 i sospetti casi di mala sanità nel mirino dei magistrati. Sanità, liste di attesa e criticità nei pronto soccorso. Da Il Punto su Telecolor la testimonianza di un infermiere aggredito fisicamente al Garibaldi Centro a Catania. Chiusa la convention nazionale di Forza Italia, da Palermo Tajani e Schifani dettano l'agenda politica del partito per i prossimi 3 anni. Tra le priorità individuate il ponte sullo Stretto e i termovalorizzatori in Sicilia. Catania, inaugurata la Fiera dei Morti, organizzata in extremis per alcuni problemi legati all'aggiudicazione della gara. Lavori straordinari al cimitero monumentale per renderlo più sicuro ed accogliente in occasione delle visite ai defunti. Tumore al seno e prevenzione a Caltanissetta, dall'inizio dell'anno già eseguiti 160 interventi, mentre continuano gli screening a Trappeto su tutta la provincia. La Sicilia che verrà, nuove infrastrutture, depuratori e transizione ecologica è l'obiettivo di Legambiente. Al nostro TG il presidente nazionale Stefano Ciafani. E poi il calcio, Catania, fra poco in campo al Massimino contro il Latina. I rossazzurri puntano alla vittoria per restare in scia al Benevento. In Serie B la vittoria sulla Reggiana regala la prima festa rosanero al Barbera. Pareggio con tanto rammarico in Puglia per il Trapani raggiunto dal Monopoli nei minuti di recupero. Oggi pomeriggio Messina impegnato ad Avellino. Bentrovati a Messina, all'ospedale Papardo. Sono 6 le morti sospette dopo operazioni nel reparto di cardiochirurgia. La procura ha aperto un'inchiesta, mentre il deputato Antonio De Luca dei 5 Stelle ha chiesto la convocazione urgente in Commissione Salute all'ARS. Francesco Triolo. 6 morti sospette, quelle avvenute nel reparto di cardiochirurgia dell'ospedale Papardo di Messina da agosto ai primi di ottobre, sulle quali ha acceso i riflettori anche la procura di Messina. C'è infatti un'inchiesta affidata alle sostitute Anna Maria Arena e Alice Parialò e coordinata dal procuratore aggiunto Vito Di Giorgio, che dovrà capire quali sono state le cause dei decessi dopo le denunce presentate dalle famiglie dei 6 pazienti. L'ultima in ordine di tempo, quella della 60enne Donatella Canfora di Capo d'Orlando. I familiari, attraverso l'avvocato Massimiliano Fabio, hanno presentato un esposto chiedendo il sequestro della cartella clinica con l'acquisizione di tutta la documentazione sanitaria. La procura ha iscritto nel registro degli indagati medici che avevano in cura i pazienti e sono 2 binari sui quali si sta muovendo: da un lato la possibile presenza di batteri e la fragilità dei soggetti coinvolti, dall'altro invece si cerca di approfondire anche il tema delle valvole utilizzate negli interventi chirurgici. Sul primo aspetto la procura attende gli esiti degli esami condotti dal laboratorio ChemLab, istituto di ricerca di Catania, che lo scorso 17 ottobre ha eseguito i tamponi nelle aree sotto osservazione. Quindi quelli delle autopsie. Sinora ne sono state effettuate 4, affidate ad un collegio composto dal medico legale Daniela Sapienza, dal cardiologo Gianluca Di Bella e dall'infettivologo Placido Mondello. Il caso finisce anche all'ARS. Il deputato 5 Stelle Antonio De Luca ha chiesto all'assessore alla salute Giovanna Volo l'invio degli ispettori e la convocazione di un'audizione urgente dei vertici dell'azienda ospedaliera in Commissione Sanità per capire se siano state osservate le procedure previste dai protocolli e se sono presenti tutte le condizioni necessarie per continuare ad operare. E ieri su Telecolor Al Punto, condotto da Luca Ciliberti, si è parlato di sanità, dalle liste di attesa alle difficoltà nei pronto soccorso, con ospiti in studio e in collegamento tra i temi anche le aggressioni fisiche e verbali al personale sanitario. Simona Mazzona ha raccolto la testimonianza di uno di loro. Ascoltiamolo. Ho subito un problema sia alla mascella che all'orecchio. Lui è Flavio, nome di fantasia, un infermiere in forza da 6 anni e mezzo all'ospedale Garibaldi Centro, un operatore sanitario come tanti, troppi, che ha subito un'aggressione fisica. Un parente, portando la moglie in pronto soccorso, è arrivato
come spesso capita, con la macchina strombazzando e rimbalzata nella camera calda. Noi abbiamo capito che si trattava di un'urgenza e usciamo praticamente subito. Nel frattempo il parente comincia a dare pugni nelle porte, insomma dappertutto, per sollecitare. Nel frattempo che io sto per arrivare nel portellone, nella porta, insomma, dove c'era la paziente che effettivamente stava male, il figlio ha pensato bene di spingermi e di schiaffeggiarmi senza nessun motivo, forse per sollecitare, non lo so. Il papà, vedendo questa scena, ha pensato che io avessi provocato il figlio e mi dà altri schiaffi. Io mi occupo della paziente, prendo la paziente e me la metto al sicuro all'interno del pronto soccorso, il collega la tratta subito in codice rosso e loro cercano ancora di continuare. Pazienti in attesa, parenti spazientiti e i toni si alzano. Anche mentre stavamo registrando questa intervista, dall'altra parte della sala al triage, l'ennesima aggressione verbale. Si chiude a Santa Flavia, nel Palermitano, la grande confession di Forza Italia che ha portato in Sicilia i vertici del partito azzurro. Una prova muscolare per un partito in crescita, a partire proprio dalla Sicilia. Un evento nel quale Schifani e Tajani hanno dettato l'agenda politica per i prossimi 3 anni. Manlio Viola. 1000 delegati da tutta Italia, un vice premier e un vicepresidente della Camera, 4 ministri e altrettanti sottosegretari e poi una pioggia di deputati e senatori. Sono numeri record quelli della convention di Forza Italia a Santa Flavia, a Palermo, una vera e propria prova muscolare per il partito di Antonio Tajani e Renato Schifani. Una convention che fino ad ora è la più grande dell'era post-Berlusconi, nella quale gli azzurri hanno dettato l'agenda politica del partito per il paese e per la regione. Priorità a Ponte sullo Stretto e termovalorizzatori in Sicilia, come ha confermato anche il ministro dell'ambiente Gilberto Pichetto Fratin. Il ponte si farà perché il governo è stabile e sono quelli stabili che riescono a fare le grandi opere. Sui termovalorizzatori Schifani ha i poteri e ci sono le condizioni. Ma non basta, c'è già un disegno di legge di attuazione presentato in commissione parlamentare per l'applicazione del principio di insularità che servirà alla crescita di Sicilia e Sardegna. Grande attenzione al mondo produttivo con impegni per 2 miliardi da destinare alle imprese da parte del governo è stato uno degli impegni pronunciati davanti al presidente di Confindustria Sicilia Gaetano Vecchio. Questo è un partito che non vuole essere soltanto un partito che cerca di trovare consensi, ma che cerca soprattutto di avere conoscenza e capacità di risolvere i problemi di tanta gente che aspetta. Infine la lotta alla mafia, rispetto alla quale è stata l'eurodeputato Caterina Chinnici a parlare di una Sicilia che ormai non esporta più criminalità ma antimafia, un concetto rispetto al quale le ha fatto eco anche Rita Dalla Chiesa. Tutto guardando al 2027, quando Schifani sarà il naturale candidato a succedere a se stesso, secondo il Tajani pensiero. Per citare un grande cantautore siciliano, Battiato, siamo il centro di gravità permanente della politica. A Catania è stata inaugurata la Fiera dei Morti, organizzata in extremis per alcuni problemi legati all'aggiudicazione della gara. Tanti visitatori e tanti pericoli, è andato per noi Tonino De Mana. Il fatidico taglio del nastro, poco dopo le 11:30, sancisce l'apertura. La Fiera dei Morti 2024 è salva, ma quanta fatica per organizzare uno degli appuntamenti tipici della tradizione catanese, in dubbio fino a giovedì per l'esclusione della ditta aggiudicataria dell'evento che ha indotto il comune a rifare una nuova gara di partecipazione pubblica. La Fiera dei Morti è un rituale che la città sicuramente non poteva fare a meno. Siamo stati bravi e fortunati a riuscire ad organizzare la fiera. Ieri sera, sabato, siamo stati qui fino a mezzanotte e mezzaluna con gli operatori. Ad ogni modo, burocrazia a parte, ciò che conta è che grandi e piccoli possono finalmente aggirarsi tra gli stand. Ora vediamo cosa comprare per i dolcetti, che qua abbastanza sono buoni. Borsa è piena e siamo appena all'inizio. Purtroppo sì, sì. Ne abbiamo approfittato oggi, anche se il tempo era incerto all'inizio, però tutto sommato con questa bella giornata è la scusa per uscire con i bimbi. Ogni anno si è messo sempre a piovere per la Fiera dei Morti.
Quest'anno guardate che cielo che c'è e che sole che c'è. Mi raccomando, veniteci a trovare. Con questo corno, per tutti quelli che ci vogliono male, è uscito anche il sole. La frettolosa apertura domenicale ha comportato una serie di pericoli. Il primo, con la pedana ancora incompleta, ha costretto i visitatori a transitare strada con il serio rischio di essere investiti. L'entrata e l'uscita è in una zona troppo pericolosa, è sulla tangenziale, gli autobus ci stavano arrivando addosso. E che dire dei lavori per l'illuminazione in corso mentre i visitatori passeggiavano tra gli stand, per non parlare del percorso pedonale, appositamente allestito con tanto di transenne che costringono i visitatori a passare sotto un muro pericolante. E sempre a Catania, lavori straordinari al cimitero monumentale per renderlo più sicuro ed accogliente. Dopo 3 anni ripristinata la luce votiva nel settore delle colombaie. In corso altri interventi di restyling e sicurezza. Tonino De Mana. Si avvicina la commemorazione dei defunti e il cimitero si prepara ad accogliere migliaia di catanesi che si recheranno in visita al caro estinto. È una corsa contro il tempo per renderlo più accogliente, anche se gli interventi di messa in sicurezza e restyling sono stati avviati da diversi mesi con l'obiettivo di recuperare anni e anni d'abbandono. La Giunta Trentino ha ereditato un cimitero disastrato che sta richiedendo interventi straordinari ed ordinari. Lavori seguiti in prima persona quasi giornalmente dall'assessore con delega ai servizi cimiteriali Petralia. Riparate decine di perdite idriche con infiltrazioni anche nelle tombe. Dopo 3 anni e 2 nostri servizi denuncia è tornata la luce votiva nell'ala delle colombaie in prossimità dell'ingresso del Divino Amore. Un impegno preso insieme al sindaco che siamo riusciti a portare a compimento, a rispettare prima della commemorazione dei defunti. Un serio ringraziamento ai nostri operai comunali, della Multiservizi, della Sims, perché è grazie a loro che siamo riusciti a mantenere questo impegno così importante per le famiglie che finalmente vedono nuovamente illuminate le luci votive, effettuando una serie di interventi manutentivi sia all'esterno. Abbiamo visto la potatura di tutti gli alberi che si trovano su via Aquicella, ma abbiamo iniziato anche delle attività manutentive all'interno con la potatura, a volte l'abbattimento di alberi con seri rischi di cedimento, interventi manutentivi anche sulla strada, sulle caditoie. E lo avevamo sollecitato il mese scorso denunciando il potenziale pericolo di un'eventuale caduta di rami ed ecco che gli alberi sono stati finalmente potati, mentre all'interno è stato necessario anche rimuoverli per scongiurare indesiderati crolli. E verrà dimesso presto dall'ospedale dei bambini il bambino di 4 anni, ma sono ancora in prognosi riservate, fratelli di 8 e 6 anni sopravvissuti all'incidente che non ha lasciato scampo ai loro genitori. Il 12 ottobre l'impatto fatale sulla Palermo-Sciacca tra l'auto sulla quale viaggiava la famiglia di origini tunisine e un fuoristrada guidato da un apicoltore palermitano, anche lui deceduto. Adesso dei piccoli si occuperà lo zio paterno che ha fatto richiesta di affidamento al Tribunale dei minori di Agrigento, dove viveva tutta la famiglia. E cambiamo argomento, tumore al seno e prevenzione. A Caltanissetta all'inizio dell'anno già eseguiti 160 interventi, mentre continuano gli screening a tappeto su tutta la provincia. Rita Cinardi. La prevenzione come arma fondamentale per aumentare le possibilità, oggi sempre più elevate, di guarire definitivamente dal tumore al seno. È stato questo il tema al centro del convegno organizzato a Caltanissetta dall'Innerwheel per promuovere la diagnosi precoce e la prevenzione della neoplasia mammaria. Caltanissetta è una delle 17 breast unit riconosciute in Sicilia, centri dove le donne possono seguire tutto il percorso di cura, dalla diagnosi all'intervento alle terapie. Al convegno organizzato dalla presidente dell'Innerwheel di Caltanissetta, Giusy Scarantino, sono intervenuti il dottore Giuseppe Di Martino, chirurgo senologo a capo della breast unit dell'Aspenissena, la dottoressa Ludovica Vaccaro, che fa parte della sua equipe, la dottoressa Giuseppina Guadagnino, che a capo dell'unità dipartimentale di screening mammario da anni ormai gestisce campagne di prevenzione a tappeto su tutta la provincia con l'obiettivo di trovare quanti più tumori possibili in fase iniziale. L'ospedale Sant'Elia di Caltanissetta si avvale oggi anche di nuovi strumenti diagnostici. Chi aderisce allo screening ha l'opportunità di essere seguita in tutte le metodiche che sono necessarie per
per arrivare alla diagnosi definitiva nel caso di un sospetto o dubbio di una formazione tumorale. Quest'anno abbiamo già raggiunto quota 160 interventi, speriamo nei mesi restanti di poterne fare altrettanti, perché significa che potremo essere utili e potremo trattare più donne nel loro territorio. La Bresciunite della Spedical Tenisset è dotata di tutte le figure professionali che sono fondamentali per poter seguire la paziente dall'ingresso e quindi dalla diagnosi fino a tutti gli stadi del trattamento. Nuove infrastrutture, depuratori e transizione ecologica è la ricetta di Legambiente per una Sicilia sempre più eco-friendly. Al nostro TG il presidente nazionale Stefano Ciafani. Francesco Loi. A parole forse sì, ma con i fatti la Sicilia rispetta l'ambiente. Siamo in una fase di transizione nel paese e la Sicilia sta nel mezzo di questa transizione. Una regione che sembra essere sulla buona strada, anche se c'è ancora tanto da fare. Questa è una regione che ha bisogno, ad esempio, di mobilità vera, di mobilità sostenibile. Questa è la regione dove per andare in treno da Trapani a Ragusa ci si impiegano 13 ore cambiando 4 treni. Per Legambiente servono nuove infrastrutture, ma andando per priorità. Prima le opere necessarie, soltanto dopo quelle più grandi, come il ponte sullo Stretto. Perché in questa regione, come in Calabria, non ci si muove come in un paese industrializzato e civile. E poi c'è un'altra priorità, forse passata in secondo piano, la qualità del mare. Acque sempre più inquinate, minacciate dagli scarichi fognari non depurati, che ogni anno costano all'Italia sanzioni milionarie. Servono nuovi depuratori con urgenza. Fare quegli impianti permette di aprire cantieri, nuovi posti di lavoro e permette di salvaguardare l'economia turistica, perché altrimenti i turisti, se vengono in Sicilia e il mare è inquinato, non ci tornano l'anno dopo. Ma l'inquinamento è anche nell'aria. Un esempio è il caso del quadrilatero della morte tra Siracusa, Priolo, Melilli e Augusta. La tanto attesa riconversione green però potrebbe far perdere posti di lavoro. Tutti stiano con il fiato sul collo delle aziende che in questo territorio hanno inquinato senza bonificare e che non hanno ammodernato gli impianti. Adesso vi mostriamo le immagini di una tartaruga caretta trovata morta a pochi metri dalla Scala dei Turchi di Realmonte. L'esemplare di 100 kg, un maschio di 30 anni, è rimasto impigliato in una corda di rete da pesca che ne avrebbe causato il decesso. Noi ci fermiamo, tra poco la nostra pagina sportiva, non mancate. Bentornati al TG Sicilia, adesso il calcio, andiamo allo stadio Massimino dove tra poco il Catania affronterà il Latina. Per noi in diretta c'è Marco Carli. Buon pomeriggio, buona domenica dallo stadio Angelo Massimino. Ciao Desiree, dicevi bene tu, la partita contro il Latina, partita casalinga per il Catania, 11° turno del campionato di Serie C. Rossazzurri che vengono da un percorso importante, positivo, 5 risultati utili consecutivi con il pareggio con il Cerignola, poi le 3 vittorie di fila e l'ultimo pari in casa del Foggia, un pareggio conquistato all'ultimo minuto, quasi all'ultimo minuto, con il gol di Gennaro, che ha dato tanta convinzione al gruppo guidato da Toscano, che ha capito di avere nelle corde anche la capacità di aggredire un avversario proprio nelle parti finali della partita per riuscire a riprendere una sfida che sembrava ormai veramente persa, anche con un rigore sbagliato. Tanto è vero, tanto è andato bene quel secondo tempo di Foggia, che parrebbe ancora le formazioni, non ci sono le formazioni ufficiali, che Toscano possa confermare dal primo minuto tanti interpreti di quel secondo tempo, a partire ad esempio dall'attaccante da Inglese, ma anche Quaini al centro del campo. Per quanto riguarda l'avversario, il Latina è una squadra in grave difficoltà, arriva da 4 sconfitte consecutive che sono costate il posto all'allenatore dei laziali Padalino. Al suo posto è arrivato Boscaglia, ma la scelta, dopo un casting molto lungo da parte della dirigenza nerazzurra caduta su Boscaglia, è arrivata
arrivata solo nella giornata di venerdì, dunque 2 giorni fa. Boscaglia che si presenterà, un siciliano, lo sappiamo, un allenatore di grande rilievo che ha guidato anche il Trapani per 6 anni con risultati molto importanti, ma certamente il periodo del Latina non è certo di quelli più facili. Calcio d'avvio alle ore 15, io vi ricordo la diretta su Telecolor, diretta stadio a partire dalle 14:30 con i collegamenti dallo stadio Angelo Massimino, i commenti da studio e alla fine le interviste in anteprima ai protagonisti. È tutto per ora dallo stadio Massimino, a te Desiree. Bene, grazie Marco e buona fortuna al Catania tra poco in campo. Tabù sfatato al Barbera, il Palermo torna alla vittoria dopo oltre 8 mesi battendo la Reggiana per 2-0. Rosanero che hanno sfoderato la migliore performance della stagione. Marco Gullà. Il Palermo torna a vincere al Barbera dopo oltre 8 mesi. Un 2-0 alla Reggiana che permette ai rosanero di spazzare via i primi nuvoloni di crisi e tornare a sorridere dopo il mezzo passo falso di Modena. Firme francesi per la vittoria rosanero, prima Gomez e poi Henry, poi il salvataggio dello stesso francese nella ripresa sulla conclusione di Vido. Ma il Palermo ha giocato sicuramente la migliore partita di questa stagione e questa volta è stato pragmatico nella gestione del doppio vantaggio. Bello perché è una vittoria meritata, una vittoria corale, siamo stati squadra, lo siamo stati sempre, la partita è cambiata e ci siamo adeguati alla partita che è cambiata tra primo e secondo tempo perché hanno provato a fare qualcosa di diverso loro e l'abbiamo limitati bene. È bello perché è condivisa con questo pubblico fantastico, vogliamo regalargli ancora tante soddisfazioni. Una prestazione importante anche a livello caratteriale. Il Palermo voleva questa vittoria e l'ha ottenuta giocando anche un buon calcio, soprattutto nel primo tempo. Bellissima, soprattutto perché abbiamo un bello risultato e secondo me abbiamo giocato nella maniera giusta e tutta la partita. Possiamo fare sempre meglio, però possiamo essere contenti. Palermo che tornerà in campo mercoledì nel turno infrasettimanale, rosanero fuori casa sul campo del Mantova. Pareggio con tanto rammarico ieri in Puglia per il Trapani raggiunto dal Monopoli nei minuti di recupero. Oggi pomeriggio Messina è impegnato ad Avellino. Sergio Colosi. A Monopoli le due facce del Trapani, dominatore concreto per quasi tutta la gara, distratto e assente nel finale. Un'altra occasione persa, la vetta si allontana. Il rigore di Lescano con espulsione di Cristallo e il raddoppio di Udò sembrano indirizzare la partita verso un esito scontato. Al Trapani però non bastano il doppio vantaggio e l'uomo in più. Ad inizio e fine recupero Vasquez realizza la doppietta della rimonta. La mancanza di continuità, alternando anche nello stesso incontro prestazioni di livello assoluto a momenti di buio totale, è una costante della formazione di Aronica. In classifica con 18 punti in 11 giornate, la media non è da promozione e i conti non tornano, così come gli investimenti di un deluso Antonini. Calendario ricco di impegni, mercoledì prossimo turno infrasettimanale, ospite del provinciale sarà l'Avellino. Cercasi impresa in casa Messina oggi al Partenio contro una delle squadre più in forma del torneo. 4 vittorie di fila per l'Avellino con Biancolino, Modica senza Petrucci e Cominetti infortunati, Anatriello convocata a sorpresa ma a guidare l'attacco sarà Luciani. A trasmettere dosi di convinzione e speranze i precedenti delle ultime settimane con i giallorossi che hanno fermato 3 big del girone. La classifica è preoccupante, il calendario altrettanto, come l'eccessiva inesperienza di un organico che potrebbe essere rinforzato dall'arrivo di Camillo Ciano, attaccante svincolato già del Benevento. La Meta Catania entra nell'elite del futsal europeo. I rossazzurri battono al Palacatania 6-2 i lituani dello Zalgiris, ottenendo l'accesso all'Elite Road di Champions League, la fase che raccoglie le migliori 16 squadre europee. Francesco Triolo. La Meta Catania entra nell'elite del futsal europeo. I rossazzurri davanti ai 3.000 spettatori che li hanno spinti al Palacatania hanno battuto 6-2 i lituani dello Zalgiris, ottenendo l'accesso all'Elite Round di Champions League, la fase che raccoglie le migliori 16 squadre europee. Un traguardo storico per il club del presidente Enrico Musumeci ed un successo duro ma meritatissimo contro una squadra, lo Zalgiris Maidoma, che è tornata sempre sotto soprattutto nel primo tempo, e proprio la prima frazione è stata quella a più alto intensità
intensità con il doppio vantaggio della Meta Catania. I lituani sono arrivati sino al 3-2 che ha chiuso il primo tempo, ma nella ripresa la sagacia tattica di Juanra ha cambiato la gara, indirizzandola nettamente verso la meta. Nel finale c'è tutta la felicità del Palacatania e l'emozione del presidente Musumeci per un club che vola tra le migliori 16 d'Europa. E per questa edizione del TG Sicilia è tutto. Prossimo appuntamento con l'informazione alle ore 20. Grazie per l'attenzione e buona giornata.